È arrivato il tempo di tirar fuori quello che il cielo ha messo dentro di te e di farlo crescere oltre misura. È arrivato il tempo in cui la quotidianità si fonde con il sovrannaturale per vivere pienamente i doni che lo Spirito ci ha dato. È finito il tempo delle mezze misure. È arrivato il momento di vivere tutto ciò che Dio ha preparato per te e riversarlo sulla terra. Allenati per risvegliare questa generazione. Allenati e ritrova la passione insieme allo Spirito Santo. Allenati per rendere i miracoli il tuo stile di vita. Allenati perché il sovrannaturale diventi naturale nella tua vita. Allenati per essere pronto e portare il cielo sulla terra. Empower 2025, l'anno del training e del potenziamento spirituale. Alleluia, che mattinata di gioia! Buongiorno Chiesa, buongiorno! Bello vedere la Chiesa gioiosa, infocata, che loda insieme, che canta insieme, che batte le mani. Veramente bello, perché il nostro Dio è così meraviglioso che Lui merita tutto l'onore, la gloria, la nostra gioia, il nostro cuore. Amém? Amém. Io vorrei riconoscere chi è qui per la prima volta. Vi chiedo di alzare la mano. Benvenuti, siete tutti benvenuti. Facciamo un applauso. Sentitevi a casa. È una gioia ricevervi. Abbiamo anche oggi una persona speciale che il marito era così in attesa. È arrivata finalmente la moglie di Luis, dal Brasile. Lui è contentissimo. È stato un guerriero di essere qui da solo. E adesso la famiglia è completa, anche i figli. E abbiamo veramente una gioia nel nostro cuore per questo, per vedere la famiglia insieme, unita, servendo al Signore. Amém? Amém, ragazzi. Oggi tocca a me. Qualche avviso devo darvi, come di solito. Allora, questa settimana avremo il nostro live normale, nostro live. Live, Tania? Il nostro live. Però in questa settimana non faremo la Santa Cena. Perché? Perché da settimana prossima, fino alla fine di luglio, faremo ogni mercoledì il Big Life insieme, tutti insieme qui in chiesa. Faremo un programma diverso per la nostra summer, per il nostro estate, e quindi ci incontreremo tutti insieme nel mercoledì al posto delle case qui in chiesa e faremo la Santa Cena tutti insieme nell'ultima settimana. Poi vi ricorderemo questo nelle settimane. E quindi ragazzi, so che tanti sono in vacanze, meritiamo questo, meritiamo andare in spiaggia, godere il tempo con la famiglia. Ma io incoraggio veramente a tutti quelli che saranno qui, di partecipare alla programmazione. Non sparite, anche a luglio, anche ad agosto, che ci saremo, amém? E poi c'era un'altra cosa che... No, Alex. Sì. Va bene, quando mi ricorderò
vi dirò, anche se durante la predica, perché non ho segnato. Io vorrei invitare il mio pastore, il mio marito, me, prima di condividere la parola con voi. Amen. Alza le tue mani nella direzione qua. Amen, Signore, noi prima di tutto vogliamo ringraziarti, Signore. Ringraziarti perché la tua presenza è qua, ringraziarti perché abbiamo la libertà del tuo Spirito Santo, Signore, qua in mezzo a noi, Signore. In questo momento che Andrea sia, Signore, la tua bocca qua, Signore. Che tutto quello che tu già hai parlato a lei, Signore, che lei possa adesso mettere nel nostro cuore, Signore, e che il nostro cuore, Signore, sia preparato per ricevere, Signore, come la buona terra, Signore. Dio, in nome di Gesù, adesso che Andrea sia, Signore, la tua voce su questo palco, Signore. Niente di naturale, Signore, niente che possa bloccare, Signore, niente, papà, che possa venire una parola che non sia da te, Signore, direttamente dal tuo trono, alla tua chiesa. Dio, in nome di Gesù. Amen. Alleluia. Grazie, amore. Amen, chiesa. Ieri abbiamo avuto un bellissimo tempo qui con le donne che erano qui. È stato veramente un tempo piacevole insieme di comunione. E Ruth ha anche dato un spoiler dalla mia predica di oggi. Quello che lei ha portato alle donne, quello che lei ha condiviso, è stato un spoiler di quello che io avevo già preparato. E io sono veramente contenta, veramente felice quando succede queste cose, perché questo è lo stesso Spirito. Quindi quello che il Signore parla a uno, parla anche all'altro, e questa è la bellezza del corpo di Cristo. Quando il Signore conferma quello che Lui vuole portare alla sua Chiesa. In questi giorni stiamo facendo la lettura di Salmi. Tra l'altro domani sarà l'ultimo giorno dove finiremo il libro di Salmi e arriveremo alla metà della nostra lettura annuale. Ragazzi, se tu non stai seguendo la lettura, vi incoraggio a iniziare. Inizia da oggi. Non è un problema. Quello che è stato perso, ma unisciti a noi, perché sta essendo veramente una cosa preziosa. E settimana scorsa, Pastor Alex ha parlato di Davide, di come lui si è posizionato quando Saul voleva mettere in lui la sua armatura. E anche oggi io vorrei parlarvi di Davide, perché in quest'ultimo mese abbiamo letto prima e seconda Samuele, quindi raccontando tutta la storia di Davide. Adesso, leggendo i Salmi, vediamo in Davide un vero adoratore, un uomo che si mette, che si arrende davanti al Signore. E quello che io vorrei parlare è quello che sempre sentiamo parlare di Davide. Come sentiamo sempre? Qual è il riferimento di Davide? L'uomo secondo il cuore di Dio. E ieri Ruth ha anche fatto questo commento. Io mi chiedo sempre, ma perché l'uomo secondo il cuore di Dio? Cosa lui c'era? Cosa lui aveva che faceva con che lui fosse conosciuto come l'uomo secondo il cuore di Dio? E oggi vedremo un po' su questo. Quindi iniziamo con il testo di Atti 13, capitolo 13 di Atti, verso 22. Allora, se parliamo di Davide, come mai useremo Atti? Perché in tutta la parola, dopo la sua storia, lui è sempre ricordato in questo modo. Quindi anche nel Nuovo Testamento, anche dopo la prima venuta di Gesù, quando tante cose succedevano,
Davide è un uomo che sempre è stato riconosciuto come un riferimento di cuore. E la parola dice così: dopo averlo rimosso, questo si riferiva a Saul, Dio suscitò loro come re Davide, al quale resi testimonianza dicendo: ho trovato Davide, figlio di Isai, uomo secondo il mio cuore, che adempirà tutta la mia volontà. Wow! Pensa a te, Carol, essere riconosciuta dal Signore. Carol è una donna secondo il mio cuore che adempirà la mia volontà. Pensa a te, Leandro, il Signore che ci parla questo. Ognuno di noi qui dentro. Io vorrei essere ricordata in questo modo per il Signore. E cosa stava succedendo qui? Qui era Paolo ad Antiochia si dice in italiano, vero? Antiochia, facendo una predicazione nella sinagoga. E lui ripassava tutto quello che era successo nella storia di Israele, fino a che lui parla di Davide. Quindi la scrittura ci presenta molti grandi uomini di Dio, però solo Davide viene chiamato come l'uomo secondo il suo cuore, secondo il cuore di Dio. Però Davide non è stato un uomo perfetto, perché lui ha commesso adulterio, è stato un omicida, non è stato un riferimento di padre, ma anche così è chiamato un uomo secondo il cuore di Dio. Ci spaventa pensare questo? Cosa il Signore valuta per dire questa cosa? Quindi la risposta è che Dio non cerca una perfezione morale, non era questo, ma la disposizione di cuore. È certo che questo non giustifica di avere una vita in peccato. Però cosa succedeva? Davide sì ha peccato e ha fatto queste cose, ma lui subito si pentiva e tornava da Dio e si arrendeva. Quindi lui aveva un cuore arreso. Non era perfetto, però si pentiva. Quindi Dio guarda il cuore e cerca uomini idonei che gli appartengono totalmente, che lo amino sinceramente e che camminano fedelmente con lui. Amen? Quindi vediamo alcune caratteristiche che possiamo imparare per essere riconosciuto come una persona con il cuore secondo il cuore di Dio. Tu vuoi stamattina avere il tuo cuore cambiato? Chi vorrebbe essere riconosciuto come un uomo o una donna secondo il cuore di Dio qui? Veramente. Il Signore può cambiare ogni cosa nel nostro cuore. Amen? Quindi la prima cosa, i testi saranno progettati qui. La prima cosa è che l'uomo secondo il cuore di Dio ha un cuore interamente dedicato a Lui. Cosa significa? È un cuore che ama Dio sopra ogni cosa. Questa è la prima caratteristica. Deuteronomio 6,5 dice così: amerai il Signore tuo Dio con tutto il tuo cuore, con tutta l'anima e con tutta la tua forza. E cosa faceva Davide quando scriveva i salmi? Lui in tutto il tempo esprimeva, è così che si dice? Esprimeva il suo amore per Dio. Quindi Salmo 18,1, cosa lui diceva? Io ti amo, Signore, mia forza. Quindi Davide era un uomo innamorato di Dio.
L'amore non era superficiale o occasionale, ma era profondo e costante. Non tutti i salmi sono stati scritti da Davide, ma gran parte sì. Quindi, cosa abbiamo oggi qui nella parola di Dio? Tanti salmi dove lui esprimeva il suo amore. Pensate ragazzi, per scrivere tutto questo, lui non ha fatto questo un giorno, un mese, un anno, ha fatto questo durante tutta la sua vita. E ogni salmo scritto è stato scritto in un periodo, quindi quando lui ha peccato, lui non si è allontanato dal Signore e ha detto ormai adesso ho commesso tutti questi assurdi, il Signore no, anche lì lui ha scritto il Salmo 51 se non mi sbaglio, dove lui riconosceva che mentre lui non confessava il suo peccato, tutto quello che sua anima soffriva. E poi un uomo interamente dedicato a Dio, ama Dio sopra ogni cosa e è integro davanti a Dio. Cosa è integrità? Non è perfezione. Integrità è una pienezza di lealtà. Quindi io sono leale, io sono la stessa persona, sia dove sia, ovunque, non c'è una differenza. Davide sbagliava, ma tornava sempre da Dio con sincerità di cuore. Era questo che piaceva a Dio. Mentre Saul aveva tanti giustificativi, Davide subito si arrendeva. Quindi, prima Re 15:3 dice così: il suo cuore non fu integro con il Signore come il cuore di Davide suo padre. Questo testo parla di Geroboamo, che è stato il re di Israele quando i regni si sono divisi. Quindi, da lì, dopo la morte di Davide, dopo la morte di Salomone, quando il regno si è diviso, il Signore parlava. Questo qua, che c'è qui, non ha il cuore come Davide. Quindi, da sempre Davide ha avuto questa riconoscenza da parte di Dio del suo cuore. Quindi Dio cerca uomini idonei dal cuore indiviso, che non oscillano tra Dio e il mondo. Giacomo 1,6 parla dell'uomo con l'animo doppio, instabile in tutte le sue vie. Quindi non è questo che ci porta ad avere integrità davanti a Dio. Dobbiamo essere fermi in quello che crediamo. Amen, Chiesa? Secondo punto, l'uomo secondo il cuore di Dio è sensibile alla sua voce. Quindi ascolta Dio e desidera la sua guida. Salmo 143, 10. Cosa Davide diceva? Insegnami a fare la tua volontà, perché tu sei il mio Dio. Seconda Samuele 5, Davide consulta il Signore prima di agire quando i filistei arrivano. Non agisce come è la sua idea, come pensava lui, ma aveva sensibilità in tutto, assolutamente tutto. Lui chiedeva le istruzioni del Signore. Quindi questo salmo che dice insegnami a fare la tua volontà, perché tu sei il mio Dio, è riconoscere io non posso nulla senza di te, Signore. Io non posso fare delle scelte, io non posso combattere, non so neanche quando andare a combattere. Signore, il nemico arriva, cosa devo fare? Devo andare a combattere questa situazione? Come devo portarmi in ogni sfida che si innalza nella mia vita? Quando si innalza una bugia contro di me, cosa devo fare? Ah, non, devo andare e parlare alla persona. No, Signore, cosa devo fare? Devo parlare? Devo aspettare? Come devo muovermi?
in una ingiustizia. Come devo muovermi? Signore, cosa devo fare? Nelle mie economie, Signore, qual è la via? Insegnami. Insegnami a essere un bravo amministratore di quello che arriva nelle mie mani. Insegnami, Signore. Ogni cosa. La parola dice che lo Spirito Santo è quello che ci insegna ogni cosa. Però dobbiamo chiederlo. Dobbiamo chiedere quello che non sappiamo. Però mi sono ricordata di una cosa. Questo lui non mi ha insegnato perché non era per me fare. Vi racconto una cosa. Questa settimana ho deciso di fare una cosa. Io ero veramente decisa, vero amore? Ma era una cosa che mi piace, era una sfida personale, perché io mi piace fare lavori manuali, ma non quelli lavori delle donne. Mi piace, per esempio, tinteggiare, non lo so, costruire un mobile. Io combino di tutti i colori in questo senso. E ho deciso di mettere un pavimento nel nostro appartamento, perché quelli che conoscono abitiamo in un appartamento affittato e non possiamo fare nulla. Il pavimento è bruttissimo, però adesso c'è quel pavimento di click e che poi si può togliere, quindi io ho deciso di fare questo. E abbiamo qui Robinson, che è un parchettista bravissimo, un professionale, veramente bravo. Io ho pensato, chiedo a lui qualche insegnamento, ma è una cosa che io vorrei fare, perché sembrava semplice. E prima di tutto sono andata a comprare questo pavimento e noi abitiamo al 4º piano senza ascensori e erano 30 pacchi di pavimento che pesava più o meno 20 kg ogni pacco. 30 pacchi, quindi 30 saletta, 30 discesa per portare quello. Il mio marito fino ad oggi è un po' che ha un po' di dolori qui e là. Ma ok, ce l'abbiamo fatta, dopo tanta fatica ce l'abbiamo fatta. Quindi Robby è venuto a casa nostra per fare alcune sistemazioni anche nelle porte che dovevano essere alzate. Io ero lì che dicevo, no, farò questo. Robby che mi guardava, ma sei sicura? No, Robby, lascia fare a me. Ci penso io. Ok, lui ha iniziato, mi ha fatto vedere com'era, lui è uscito, ha detto adesso farò questa impresa. Ragazzi, non sono riuscita a fare, ma neanche 1 metro. Ma nulla. E ero lì, mi sono ricordata una cosa che ho detto una volta a Tania, che io chiedo anche in queste cose allo Spirito Santo di insegnarmi. E lì ho anche pregato. Ho detto, Spirito Santo, tu sei quello che insegna ogni cosa. Insegnami a me il modo giusto di fare con questo pavimento, perché non so cosa succede. Però non era da me questo. Lui non mi ha insegnato, ovviamente, perché non era perché io facessi quello. Era una sfida che io mi ero messa, però non ho abilità per farlo. Quindi, quando ho visto che non c'era un modo di fare, anche se ho chiesto al Signore la via giusta, insegnami come fare, lui non mi ha insegnato, e ho inviato un messaggio a Robby dicendo, Robby, guarda, non lo so cosa faccio, guarda questo che sta succedendo. Lui mi invia, no, perché è così, però se parti in questo modo poi rovinerà tutto. Ho detto, Robby, quando puoi venire a casa nostra per fare questo? Perché io mi arrendo. Non sono brava, non sono una brava parchettista, sono una parchettista
in Brasile si dice da Shopee, qui non so, magari della Temu, ma non è da me, ho fallito in questo, e anche se ho cercato la direzione, in questo il Signore non mi ha risposto. Solo una battuta, una storia per raccontare che sì, lo Spirito Santo era quello che ci insegna ogni cosa. Ma ci sono cose che io penso che lui faceva così, che non mi sentiva, perché mi guardava e diceva: ma cosa stai facendo? Cosa ti sei messa a fare? E niente. Ma è questo, ascoltare e desiderare la guida del Signore. Questo è una caratteristica di un uomo secondo il suo cuore. E un'altra cosa, che chi è sensibile alla sua voce, oltre ad ascoltare la guida del Signore, è docile allo Spirito Santo. Isaia 66, 2. Su colui volgerò lo sguardo, su colui che è umile, allo spirito contrito e trema alla mia parola. Romani 8,14. Tutti quelli che sono guidati dallo Spirito di Dio sono figli di Dio. Figli, quello che Robby ha condiviso oggi, la paternità. Quindi, se siamo figli di Dio, dobbiamo essere anche guidati dallo Spirito Santo. Questa è una caratteristica dei figli. Un cuore secondo Dio non agisce secondo l'impulso, ma secondo la guida di Dio. Quindi qual è la differenza? Come Saul agiva? Saul agiva per convenienza o per paura? Davide cercava la volontà del Signore. Amen? Un'altra caratteristica di un uomo secondo il cuore di Dio è un adoratore. Quindi ha la lode come stile di vita e costruisce un altare nel cuore. Salmo 34, 1. Io benedirò il Signore in ogni tempo. La sua lode sarà sempre nella mia bocca. Salmo 63. Ó Dio, tu sei il mio Dio. Io ti cerco dall'alba. Quindi Davide aveva un cuore di adoratori. Lui non faceva questo in pubblico, non era questo il suo obiettivo. Lui faceva questo nella sua vita privata, nella sua intimità con il Signore. Lui adorava il Signore nei campi mentre pascolava i suoi greggi, il suo gregge, grazie. Ogni cosa che lui faceva lodando il Signore. Mentre lui fuggiva, mentre lui era nelle grotte, dopo quando lui è stato messo come re, questo non è cambiato. Lui ha continuato sempre così, in questo modo, avendo una vita consacrata al Signore. Quindi, la differenza con Saul offrì un sacrificio fuori tempo per timore, la storia che conosciamo già, mentre Davide adorava per amore, quindi era il suo stile di vita. Un altro punto, un uomo secondo il cuore di Dio è pronto a ravvedersi. Io penso che questo è uno dei punti più difficili per noi. Perché tante volte riconosciamo che abbiamo sbagliato, che abbiamo peccato. Nella nostra mente possiamo, no, vero, ho sbagliato. Ma ravvedersi, sentire quel peso del peccato e ravvedersi davanti a Dio e cambiare atteggiamento è tutta un'altra storia. Per questo che diciamo sempre che c'è la differenza entre scusa e perdono. Quando ci ravvediamo non chiediamo scusa, chiediamo perdono, perché la scusa è solo per togliere la colpa. Il perdono è il risultato di un cuore dispiaciuto per quello che ha fatto. Perché quando
pecchiamo, cosa succede? Questo ci allontana dal Signore. Quindi il dispiacere del peccato è capire che questo che sto facendo mi sta portando lontano dal mio amato, dal mio Signore, dal mio Dio. Non è lo sbaglio in sé, perché tutti noi, ragazzi, cosa la parola dice? Là in prima Giovanni, chi dice di non avere peccato è bugiardo. C'è già un problema. Tutti noi pecchiamo. Non è só sbagliamo, non commettiamo peccati. Tutti noi. Però com'è il nostro cuore quando ci rendiamo conto di questo? Allora, quindi Davide prima di tutto non nasconde il peccato, ma lo confessa. Questa è una differenza. Io posso riconoscere, ma se io non confesso, non cambia nulla. Seconda Samuele 12:13. Quando lui viene rimproverato, cosa lui dice? Ho peccato contro il Signore. Salmo 51. Lui dice al Signore, crea in me, ó Dio, un cuore puro. E lui accetta anche la disciplina di Dio. Ebrei 12:6. Il Signore corregge colui che Ele ama. Quindi Davide, quando viene corretto, lui accetta la correzione, non si giustifica. Differente da Saul, che ha offerto il sacrificio, quando arriva Samuele che lo rimprovera, invece di lui dire, no, veramente, ho sbagliato, non dovevo farlo. No, lui inizia a giustificarsi. No, ma è per questo, ma è per quell'altro, ma per... Quindi il Signore non poteva perdonare Saul, ma lui non ha cercato questo, perché lui non ha riconosciuto. Allora, una cosa che dobbiamo fare attenzione. Sapete ragazzi che ognuno qui c'è una storia. Alcuni più brutti, altri più belli, gloria a Dio per questo. Ma principalmente quelli che hanno una storia più difficile, che vengono con situazioni dall'infanzia, che portano delle ferite, che sono state aperte nei cuori da quando erano già piccoli, che sono quelli più difficili di guarire, oppure tutti noi nel corso della nostra vita possiamo essere feriti dalle persone, dalle circostanze, dalle situazioni e avere una ferita nel nostro cuore. Fatto è che il Signore vuole guarirci a tutti, però dobbiamo avere la disponibilità nel nostro cuore per questo. Perché sto dicendo questo? Perché è facilissimo usare anche le situazioni che abbiamo vissuto, le ferite nelle nostre anime, per giustificare il nostro atteggiamento. E questo, ragazzi, non porta guarigioni. Questo ci allontana ogni volta di più. Sapete perché? Perché il nemico usa questo contro di noi e questo ci allontana ogni volta di più dal Signore. Perché cos'è una ferita? Una ferita è una cosa rotta. È stato rotto qualcosa. Quindi, quando una cosa è rotta, quando pensiamo questo nello spirituale, è una breccia. Questo deve essere chiuso. Dobbiamo avere la disponibilità di essere guariti, la disponibilità di avere le nostre ferite chiuse dal Signore, guariti. Se continuiamo a giustificare, il nemico entra attraverso quello, portando diverse radici di amarezza, mancanza di perdono, tante cose, e non riusciremo a portare a compimento quello che il Signore ha per noi.
Dobbiamo fare attenzione a questo, non possiamo dare per scontato, non possiamo passare tutta una vita giustificando i nostri peccati, giustificando il nostro atteggiamento, perché il Signore c'è di più per ognuno di noi. Tante volte non è neanche il nemico io dico sempre, il nemico sta lì facendo il suo lavoro. Lui è bravissimo in questo. Lui ogni giorno si alza al mattino, facciamo finta che lui dorme, ma non è così, sapendo già tutto quello che lui deve fare. E lui fa il suo lavoro. E tante volte diciamo, no, perché il nemico, ma lui sta facendo il suo lavoro dove stiamo dando spazio. Quindi non tutto è colpa del nemico. Qual è la nostra parte che non stiamo permettendo che Dio trasformi nel nostro cuore? Quindi essere pronto a ravvedersi, essere pronto a, quando il Signore ci corregge, anche a essere felici per questo, perché nella correzione è espresso l'amore del Signore. Amen? Quindi il vero uomo, secondo Dio, non è quello che non pecca mai, ma è quello che si lascia purificare. Davide accettò le conseguenze del suo peccato con un spirito sottomesso senza liberarsi, perché è vero anche che lui è stato perdonato dal Signore, ma noi sappiamo tutta la storia, tutte le conseguenze che lui ha subito anche nella sua famiglia, che non è stato bello. Però lui, non vediamo nella parola, nella scrittura, che lui si lamentando di queste cose, perché lui sapeva delle conseguenze. Ma anche in tutto questo, lui non ha mai smesso di lodare al Signore e di esprimere il suo amore. L'uomo secondo il cuore di Dio confida interamente nel Signore. Quindi non si appoggia sulla propria forza. 1 Samuele 17, 45. Cosa Davide ha detto quando è andato contro Saul? Io vengo contro te nel nome del Signore contro Golia. Grazie amore. Grazie amore. Contro Golia, contro il gigante. Io vengo contro di te nel nome del Signore degli eserciti. Quindi Davide confidava nel Signore, non nelle sue armi, non nelle sue strategie, non erano nelle pietre che lui aveva preso in quel ruscello che stava la sua fiducia. Lui riconosceva che era il suo Dio. Quindi aveva un cuore che confidava interamente nel Signore. Si sottomette ai tempi e ai modi di Dio. Quindi confidare nel Signore è non appoggiarsi nella propria forza e anche sottomettersi al tempo e al modo di Dio. Cosa succede? Cosa ha fatto Davide? Non prende il trono con forza, ma aspetta il tempo di Dio. Possiamo vedere questo in 1 Samuele 24. La fede non solo conquista, ma sa anche aspettare. Pensiamo che esercitare la nostra fede è dichiarare le cose, andare a prendere possesso di quello che è mio, è questo il tempo, il Signore mi ha dato una promessa, per fede io prendo possesso di questa promessa e la porto a compimento, sia quello che sia. È così? Non è così. Tra la promessa che Dio ha dato e il compimento della promessa c'è un tempo dove siamo preparati, provati. E Davide riconosceva questo. Lui ha avuto anche opportunità di uccidere Saul. Ha fatto questo? Non ha fatto questo, perché la sua fiducia era nel Signore. Quindi lui sapeva che se Dio lo aveva unto davanti ai suoi fratelli, quando lui era ancora un pastore di pecore, lui non si è messo come, no, adesso io sono stato unto re, adesso io prendo il trono.
non ha mai agito in questo modo. Anzi, ha pure pianto quando ha saputo che Saul era morto. Quindi questo è il cuore secondo il cuore di Dio. Un altro punto, e stiamo andando alla fine, ragazzi, è un uomo di misericordia. Quindi perdona chi lo perseguita, che è quello che ho appena parlato, che lui risparmia la vita di Saul, quindi ha esercitato misericordia e ha anche pianto alla sua morte. E onora le alleanze. Davide onora l'alleanza con Jonathan, accogliendo Mefibosete. Ragazzi, questa è una caratteristica onorevole, perché lui aveva fatto un'alleanza con il suo amico Jonathan. E anche dopo la sua morte, lui ha onorato questa alleanza ricevendo il figlio di suo amico. Non ha abbandonato. Era un uomo di parola di misericordia. Penultimo, l'uomo secondo il cuore di Dio è formato dove? In pubblico? Nel segreto. In segreto. Dio prepara in luoghi nascosti. I campi con le pecore, le caverne di Adulamo, vero amore? Mi sono persa, dove ero? I campi con le pecore, le caverne, i deserti, luoghi di intimità e prova. Quindi questo è il luogo di preparazione, non è agli occhi di tutti. E a volte, ragazzi, ci vogliono anni. Io non mi ricordo adesso, Davide, 10, 12 anni di più. Ma ogni uomo di Dio sappiamo che hanno messo tantissimo tempo per essere formato. La preparazione è più importante della promozione. Prima che Davide regnasse, passò anni nella solitudine, sotto minaccia, cacciato come un fuorilegge. Lui era così. Lui era un fuorilegge. Davide era un fuorilegge. Davide era una minaccia per il popolo. E perché è successo tutto quello che è successo? Così tante ingiustizie. Voi non trovate ingiusto? Io tante volte, principalmente questa storia dell'Antico Testamento, io entro dentro, è come se io fossi lì. Io ho un po' di fantasia nella mia testa, quando è proprio come se io fossi in un film dentro quella... E a volte sono lì che leggo e dico, ma che ingiustizia! Ma come mai questa cosa? Come mai questo? Come mai quello? Ma è questo, ragazzi. La formazione è fatta in questo. Non è quando va tutto bene. Non è che il Signore ci mette in una classe e ti dà l'istruzione, fai così, fai così. No, ci mette nel fuoco, ci mette nelle situazioni. La giustizia di Dio è diversa dalla nostra giustizia. E è una giustizia che ci confronta. Perché se pensiamo alla giustizia di Dio, qual è la giustizia di Dio? Che un uomo che non aveva peccato mai è stato messo sulla croce per giustificarci. Questa è la giustizia di Dio. Ai nostri occhi è giusto? Non è giusto. Quindi la giustizia di Dio è diversa dalla nostra, è diverso del concetto che impariamo, non lo so, magari dove si parla in giustizia, nel diritto. È diverso perché non c'entra con quello che abbiamo diritto davanti al Signore. Non è questo, c'entra con il carattere che il Signore vuole formare in noi, e il cuore. Quindi, cosa impariamo? Che il carattere si forma nel nascondimento. Luca 2,52,
Galati 1,17, che parla anche di Paolo. Paolo è stato formato dove? Nel deserto. Mi piace un sacco questa parte che lui racconta, che è stato portato dallo Spirito Santo in Arabia. E lui racconta che lui è stato formato dal proprio Gesù, quindi nessuno lo conosceva, nessuno conosceva Paolo. Che credibilità lui aveva davanti alle persone, se lui era quello che andava a uccidere i cristiani. Pensate, nel momento che lui ha avuto quella esperienza con Gesù, che si è convertito, lui non è andato subito a predicare e a fare tutto quello che lui ha fatto. Lui ha avuto un tempo separato di essere preparato. Quindi dobbiamo avere pazienza in questo, capire che il Signore ci forma nel segreto. Per ultimo, l'uomo perfetto, secondo il cuore di Dio. C'è solo uno, che è Gesù Cristo. Non troveremo un altro. Possiamo sì essere riconosciuti come persone secondo il cuore di Dio, mentre impariamo queste caratteristiche. Ma solo un uomo è stato perfetto, con un cuore veramente puro, con una obbedienza totale. Quindi Gesù è il nostro punto di riferimento. Giovanni 5,30. Non cerco la mia volontà, ma la volontà di colui che mi ha mandato. Era questo che Gesù diceva. Lui aveva una obbedienza totale. Filippesi 2,8 dice così al riguardo di Gesù: si umiliò divenendo ubbidiente fino alla morte. E quale morte? Morte di croce. Secondo punto, il cuore di Cristo è il cuore di Dio. E com'è il cuore di Cristo? Matteo 11,29. Imparate da me, perché io sono mansueto e umile di cuore. Quindi solo in Cristo vediamo il compimento perfetto del cuore che Dio desidera. Allora, noi riusciremo ad avere questo con le nostre forze? Dicendo, no, ma adesso io farò così, cosà, e avrò il cuore secondo il cuore di Dio. Da soli, no. Ma l'opera dello Spirito Santo, qual è? Trasformarci alla immagine e somiglianza del suo Figlio, di Cristo. Essere uomini secondo il cuore di Dio significa essere conformati a Cristo. Perché? Perché Dio ci chiama ad assomigliargli, non solo a rappresentarlo. Perché tante volte no, Signore, voglio essere un strumento nelle tue mani, manda a me, voglio essere di benedizione per le persone, così, così. E è giusto questo, dobbiamo desiderare questo. Però più di rappresentarlo, Lui vuole che ci assomigliamo a Lui. È questo è lo scopo principale. E come possiamo fare con l'aiuto dello Spirito Santo per diventare uomini e donne secondo il cuore di Dio? Adesso concludiamo. Quindi, secondo voi, cosa possiamo fare per avere un cuore secondo il cuore di Dio? La prima cosa, ravvedimento sincero. Ragazzi, ogni domenica che predichiamo, dobbiamo pregare su di questo, perché il vero Vangelo parla di ravvedimento.
Quindi una cosa che particolarmente non mi piace è un Vangelo trionfalista, non so se è questa parola in italiano, ma è sempre quella cosa, no, perché io posso, io faccio, io nell'autorità che lui mi ha dato, ma io questo, io quello, io posso conquistare, io posso combattere, io faccio questo, faccio quell'altro. Cosa il Signore Gesù ci insegna dall'inizio? Cosa Giovanni Battista faceva prima che Gesù arrivasse? Qual è il messaggio del Vangelo? Ravvedetevi. Ravvedetevi, perché? Perché se non abbiamo una vita di ravvedimento davanti al Signore, come possiamo essere trasformati e cambiati? Non succederà mai. Possiamo dare 1000 giustificativi per le cose che accadono nella nostra vita, ma il ravvedimento deve esistere, deve essere il nostro stile di vita, perché ogni giorno sbagliamo. Ogni giorno. Ma se abbiamo un cuore umile davanti al Signore, che torna da Lui, riconosce, chiede perdono, confessa il peccato anche alle persone, perché è questo che la parola ci insegna. In queste situazioni stiamo essendo trasformati, cambiati. È una crescita nella nostra vita spirituale. Quindi, come Davide nel Salmo 51, l'ultimo Salmo 51, 17. I sacrifici di Dio sono lo spirito rotto. Questo. Secondo punto, adorazioni costanti. Come Davide. Benedici anima mia il Signore. Quindi a volte non sappiamo cosa dire. Io a volte dico, mamma mia Signore, ma io dico sempre le stesse cose, sempre le stesse parole. Prendo un salmo, lodo con queste parole. Poi scopro che anche, non è che ci sono, non so, ci sono tantissime parole, ma anche Davide aveva la sua caratteristica, perché non è che lui usava in ogni salmo una parola diversa per onorarlo, per adorarlo. Vediamo tanti salmi che iniziano anche molto simili uno dall'altro. Quindi ognuno ha una forma. Quando non abbiamo parole, quando non sappiamo cosa dire per adorare al Signore, i salmi sono stati scritti per questo, perché noi, se non abbiamo le nostre parole, possiamo prendere un salmo e dichiarare: Signore, tu sei la mia forza, Signore, io ti amo, anima mia. Zitta, ascolta il Signore, Lui è il mio rifugio. Io ti adoro, io ti amo, Signore. Avere una vita di adorazione, perché adorazione non è solo nel momento della lode, non è questo. Tutto quello che facciamo è un modo di adorare il Signore. Mentre laviamo i piatti, adoriamo il Signore. Mentre curiamo i nostri figli, mentre cambiamo il pannolino del bambino, adoriamo il Signore in tutto il tempo. Obbedienza fedele, come Gesù. Giovanni 4, 34. Ops. Giovanni 14, 15. Se voi mi amate, osserverete i miei comandamenti. Quindi, obbedienza. Quarto punto, un cuore tenero alla parola e allo spirito, quindi che si lascia formare per il Signore. Geremia 18:6, come l'argilla è in mano al vasaio, così dobbiamo essere nelle mani del Signore, morbidi, che il Signore possa lavorare, perché se siamo rigidi, induriti, sarà più difficile. A volte il Signore deve proprio romperci per riuscire. Perché a volte ci sentiamo rotti? Ci sentiamo che è difficile. Perché a volte noi che siamo troppo rigidi. Come fa il Signore a lavorare con materiale rigido?
deve essere magari un po' più, non so quale parola usare, un po' più incisivo. A volte diciamo, ma così dura questa cosa? Ma perché? Magari siamo noi troppo rigidi. Lasciamo essere formati come il barro nella mano del vasaio. E per ultimo, un amore misericordioso. Vivi come Cristo. Galati 2:20. Non sono più io che vivo, ma Cristo vive in me. Quindi, insieme, io vi chiedo di alzarvi e ripassiamo cosa possiamo fare per diventare un uomo secondo il cuore di Dio. La prima cosa, ravvediamoci. Seconda cosa, adorazione, adoriamo insieme. Abbiamo una vita, viviamo una vita di adoratori. Terzo, ubbidienza. Obbedisce, ubbidiamo. Questo è per tutti noi, per ognuno di noi. Quarto, lasciamoci formare dal Signore. E quinto, viviamo come Cristo, cerchiamo di assomigliarlo, di essere ogni giorno più simile. Non è facile, ma abbiamo lo Spirito Santo per questo, perché è Lui che ci trasformerà. Amen. Io vorrei chiedervi di chiudere i vostri occhi e di prendere un tempo adesso con lo Spirito Santo per mettere davanti a Lui. Qual è la cosa più difficile per te oggi? Magari sia avere un'adorazione costante, oppure per te sia più difficile il ravvedimento, o forse la cosa più difficile, tu dici, no, ma io sono una persona che ho un cuore che riconosce, che si ravvede davanti al Signore, lo adoro in ogni tempo, ma non riesco a obbedire. O sei troppo rigido, non si lascia lavorare, oppure tu pensi che la vita è di sacrificio quando Dio ti dice di avere un cuore di misericordia. Cosa è più difficile per te oggi? Metti davanti al Signore un tempo tuo con lo Spirito Santo. Il Signore è quello che scruta il nostro cuore. Lui ci conosce meglio anche che noi stessi. Chiede allo Spirito Santo magari anche di rivelarti qual è la cosa più difficile. A volte non ci rendiamo conto. Metti davanti al Signore quali sono le tue debolezze, quello che tu fai più fatica. Magari è nel giustificare tutto il tempo.
Sai Chiesa, oggi all'inizio abbiamo cantato Togli da me. E quando ho sentito questa parola, lo Spirito Santo ha proprio fatto qualcosa nel mio cuore, ha chiamato la mia attenzione. Perché togli da me vuol dire che io devo prendere una posizione, vuol dire che io devo lasciare qualcosa. E se io voglio che il mio cuore diventi quello che Pastor Andrea ha predicato stamattina, un cuore secondo il cuore di Dio, io devo togliere da me tutto quello che mi allontana dal Signore. E a volte sono cose semplici, a volte sono cose un po' più complicate. Per noi, non per il Signore. È per questo che dobbiamo prendere una posizione. Dobbiamo avere questa decisione firmata nel Signore. A volte può essere una paura, a volte può essere il peccato, a volte può essere vergogna, non lo so, a volte può essere la tua storia, che è stata una storia difficile, come Pastor Andrea ha detto. Ma il certo è che per Dio non importa. Per Dio importa la nostra decisione. Togli da me quello che mi allontana dal Signore. Per più difficile che sia, lo Spirito Santo può fare. Per più dolore che possa portare in un primo momento, lo Spirito Santo può fare, perché lo Spirito Santo vuole che ognuno di noi alza il livello, che vá più in profondità, che possa conoscere Gesù di una forma diversa e che il nostro cuore può essere cambiato ogni giorno. Ogni giorno il Signore vuole cambiare qualcosa nel nostro cuore. Se noi vogliamo avere questo cuore di Davide, o se vogliamo provare di avere, perché è giorno dopo giorno che il nostro cuore sarà cambiato, noi vogliamo prendere questa posizione e dire: sì Gesù, io voglio essere simile a te, io voglio questo cuore, io voglio che tu cambi la mia vita, io voglio che tu cambi il mio carattere, io voglio che tu cambi il mio atteggiamento con le persone, io voglio che tu cambi il mio atteggiamento con te. È una decisione che è personale. È una decisione personale tra tu e Dio, tra tu e lo Spirito Santo. Quindi in questo momento io voglio invitarvi a fare questa decisione. Se tu veramente vuoi cambiare, vuoi che lo Spirito Santo toglie dalla tua vita quello che ti allontana o quello che ti blocca, io credo che è il momento giusto, è adesso. Chiede allo Spirito Santo. Chiede allo Spirito Santo che Lui, soltanto Lui può fare questa cosa. Alleluia. Sapete, Chiesa, ci sono cose che io so che non sono facili di essere trasformati. Ci sono feriti che sono veramente profondi e io personalmente ho avuto una ferita molto molto profonda di rifiuto nella mia vita. E quando abbiamo delle ferite profonde, il nostro atteggiamento, il modo come rispondiamo alle situazioni, come viviamo le cose, sono attraverso queste ferite. Quindi a volte
il modo di reagire a una situazione è sempre attraverso questo, attraverso questa esperienza. E per anni ho cercato nel Signore la guarigione di questo. E il Signore mi ha guarito. Io ho già anche raccontato qui una esperienza che ho vissuto con Lui, su questa, quando Lui toglieva da me questa radice. Però è un processo, è sempre un processo. E tante volte io chiedevo al Signore, ma Signore, come mai io cerco questo cambiamento? Io cerco questa guarigione, io cerco questa trasformazione. Perché ancora io faccio determinate cose? E sapete che il Signore non mi ha risposto il perché Lui non guariva da un tratto quello, non mi ha risposto il perché io avevo ancora alcuni atteggiamenti. Ma sapete cosa Lui mi ha risposto? Che io almeno continuavo a cercare questa trasformazione. Lui non ha risposto quello che io stavo domandando, ma Lui ha detto, tu cerchi, a differenza di tanti che a volte fanno finta di non avere. Lasciano per scontato questo. E perché sto dicendo questo? Per incoraggiarti. Se tu hai già cercato un cambiamento in un'area della tua vita che sta essendo difficile, non mollare, non smettere. Alcuni processi ci vogliono anni anche. Ma anche in questo processo, nel processo di guarigione delle ferite, noi siamo trasformati. Noi possiamo crescere nel Signore e riconoscere un Dio meraviglioso. Amen? Quindi io voglio incoraggiarti a non mollare, non smettere. Se tu non hai ricevuto ancora questo cambiamento, questa trasformazione, questa risposta, continua a cercare, perché lo Spirito Santo farà l'opera. La parola dice che quello che ha iniziato la buona opera porterà a compimento, e è questo in che io credo. Signori, benedice questa chiesa, papà, benedice la vita di ognuno che è qui davanti a te, Signore, a rompere il cuore davanti a te, Signore, a chiederti una trasformazione, papà, a riconoscere quali sono le debolezze, Signore. Noi sappiamo che tu sei un Dio che ci ascolta. Noi sappiamo che tu sei un Dio potente, che il tuo Spirito Santo è qui oggi per riversare sulla tua Chiesa la guarigione, la trasformazione, una nuova vita, una nuova speranza. Spirito Santo, ti ringraziamo per la tua bella opera nella nostra vita. Ti ringraziamo perché tu sei il consolatore, tu sei quello che ci trasforma. Signore, vogliamo avere davanti a te un cuore spezzato, un cuore rotto, che si ravvede, che non indurisce davanti al rimprovero, ma che riconosce, che cambia, Signore. Vogliamo avere un cuore di adoratori ogni giorno, in ogni momento della nostra vita. Anche nei momenti difficili, Signore, che la nostra bocca non smetta mai di adorarti, Signore. Trasformaci. Insegna-ci a essere ubbidienti a ogni tua direzione, Signore. Insegna-ci come un padre insegna un figlio, come noi come genitori insegniamo ai nostri figli ad essere ubbidienti. Insegna-ci, Signore. E aiutaci, Spirito Santo, a avere un'obbedienza immediata. Abbiamo bisogno di te, perché sappiamo che questo non è nella forza delle nostre braccia, non riguarda quanto siamo bravi,
Abbiamo bisogno di te, Spirito Santo, per essere morbidi nelle tue mani, Signore. Togli ogni rigidità in questa chiesa, in questi cuori, nelle nostre vite, Signore. Vogliamo essere morbidi nelle tue mani, Signore. Vogliamo essere morbidi. Vogliamo imparare da te, Signore. Vogliamo imparare da te, Gesù, questo amore misericordioso. Siamo arresi davanti a te, Signore. Togli da nostra vita ogni spirito di religiosità. Vogliamo essere trasformati da te, Signore. Riversa, Signore, sulla tua Chiesa la tua guarigione stamattina e la tua trasformazione. Apriamo il nostro cuore a te, Signore, perché tu possa trasformarci. Grazie. Grazie, Spirito Santo, perché tu ci sei sempre. Grazie, Gesù. Grazie, papà. Benedici ognuno, Signore, che è qui stamattina, che ha deciso di separare questo tempo per adorarti, per congregare, per essere insieme. E io sono sicura, Signore, che nessuno uscirà da qui, Signore, senza ricevere quello che è venuto a cercare, Signore, che è in accordo con la tua volontà, Signore. Io dichiaro stamattina, Signore, preghiere esaudite, nel nome potente di Gesù. Nel nome potente di Gesù. Vogliamo essere uomini idonei, con il cuore, secondo il tuo cuore, Signore. Nel nome di Gesù. Amém. Amém, Chiesa. Facciamo un applauso a questo Dio meraviglioso. Amém, Signore. Oh, Jesus. Dichiariamo insieme. Abbatti le mura della religione, tu sei migliore. Tu sei migliore. Togli da me ogni tradizione, abbatti le mura della religione, tu sei migliore. Tu sei migliore. Togli da me ogni tradizione, abbatti le mura della religione, tu sei migliore. Tu sei migliore. Togli da me ogni tradizione, abbatti le mura della religione, tu sei migliore. Tu sei migliore. Puoi fare quello che tu vuoi, puoi fare quello che tu vuoi. Io apro il mio cuore a te. Puoi fare quello che tu vuoi, puoi fare quello che tu vuoi. Io apro il mio cuore a te. Puoi fare quello che tu vuoi, puoi fare quello che tu vuoi. Io apro il mio cuore a te. Vuoi. Tu sei il migliore, tu sei il migliore, Gesù, alleluia. Una buona domenica a tutti, una buona settimana. Ringraziamo al Signore per il suo amore. Cerchiamo in Lui questa trasformazione del nostro cuore, perché lo Spirito Santo può
aiutarci ad avere un cuore trasformato secondo la sua volontà. Amém? Buona settimana di caldo. Ci vediamo nei live mercoledì. Dio vi benedica.